Concerto per Filippo Pronti con gli strumenti accordati, le luci e il tuo viso nella notte, siamo tutti in attesa di un tuo cenno per iniziare. Tu ci guardi sorridendo in fondo alla sala, io ti ho visto, ci hai guardato con occhi nuovi, la memoria accordata ci sostiene nei giorni della tua assenza e tu ci sei, aggiusti le note scordate del cuore che non capisce, ma stasera ti sente vicino e accetta che la vita è un passo dietro l'altro, il ricordo della tua giovinezza ci dà forza e speranza che nulla è perduto, che c'è la passione, la voglia di cantare, suonare e stonare insieme. In memoria di Filippo Baldoni